Amici di Sportisir appassionati del campionato di eccellenza, ben trovati allo stadio Franco Lo Monaco di Palermo da Francesco Cammuca, qui per voi per raccontare Parmonval Don Carlo Misilmeri, antipasto, anticipo della 15ª e ultima giornata del girone di andata del campionato di eccellenza Girone A, partita molto importante da entrambe le parti. C'è una squadra come la Parmonval che cerca punti per avvicinarsi il più possibile alla zona, per allontanarsi anzi il più possibile dalla zona che vale la retrocessione diretta in promozione. C'è invece una Don Carlo Misilmeri che invece vuole riprendere il cammino interrotto bruscamente 6 giorni fa con la prima sconfitta casalinga dell'intera stagione per mantenere un posto nella zona che vale i playoff. Un giro di boa con vista sul mare, verrebbe da dire, visto che siamo letteralmente a pochi metri, a pochi passi dalla spiaggia di Mondello. E quale miglior location, tra l'altro anche con una giornata fin qui serena per assistere a questo incontro, mentre come vedete i giocatori della Don Carlo Misilmeri vanno a salutare il pubblico di fede biancorossa, seppur oggi la squadra di Tommaso Napoli gioca in tenuta blu con calzoncini appunto rossi. D'altra parte una Parmonval che come ogni anno ormai coniuga l'esperienza dei vecchietti terribili con la freschezza e la gioventù dei nuovi talenti arrivati agli ordini di un mister che di gioventù ne ha ancora tanta da vivere, visto che Marco Vittorietti continua ad essere l'allenatore più giovane della categoria, dopo la grande esperienza dello scorso anno condita dalla salvezza a Castelbuono in casa super giovane, in casacca super giovane. Tutto pronto per l'inizio della partita con il signor Basser Garraoui della sezione di Pordenone che è pronto a fischiare. Primo giro al pallone che verrà dato dalla Don Carlo Misilmeri, mentre mister Tommaso Napoli deve togliere il giubbotto in quanto fa pandan con la divisa dei suoi ragazzi. È tutto pronto, fischia l'arbitro, inizia la partita, mettetevi comodi, prende il via Parmonval Don Carlo Misilmeri col primo pallone giocato in avanti dalla squadra ospite, per l'appunto come detto in precedenza in tenuta blu con inserti bianchi sulla maglia e calzettoni rossi dall'altra parte, maglia bianca con font blu, così come blu sono i calzoncini e bianchi sono i calzettoni per la Parmonval, che qui cerca di impostare la prima giocata. A breve darò anche lettura delle formazioni dopo questo primo tentativo di giocata intercettato subito dalla Don Carlo Misilmeri. Parmonval si schiera con Ciccio Tarantino in porta, poi in ordine numerico col numero 2 Gonzales, col numero 3 Contessi, col numero 4 Follari, numero 5 Birardi, numero 6 Tamaio, numero 7 Zerbo, numero 8 Bonello, numero 9 Messina, numero 10 Totorappa, numero 11 Russo. Risponde la Don Carlo Misilmeri
che schiera invece una formazione con, come già sapete, avete imparato a conoscere e sapere, numeri personalizzati. In porta col 12 c'è Andrea Di Salvo, poi con il numero 6 Vitale, con il numero 33 Caramanno, con il numero 2 Di Cristina, con il numero 20 Acquaviva, col 7 Casucci, col 10 Di Fatta, col 3 Ruffino, col 4 Mineo e con l'11 Nahuel Garriga, che è una delle ultime trasferte, trasmessa sempre sul canale YouTube di Sportisili TV, ha timbrato 3 volte il cartellino sul campo di un'altra squadra pericolante, ovvero sia la Folgore Castelvetrano. Entriamo in cronaca proprio con Garriga che scambia con Mineo, apertura a sinistra per Ruffino, sempre titolare da quando è arrivato l'ex giocatore del settore giovanile del Messina, che qui prova a puntare, la palla recuperata da Gonzales che gioca col 21 e non col 2 come detto erroneamente, e allora guadagna rinvio dal fondo la Parmonval che da qualche giorno è orfana di Perez. Appena ufficializzato dall'Athletic Club Palermo il ritorno all'ovile del cannoniere argentino, grande protagonista del giro d'andata della squadra palermitana. C'è da segnalare l'assenza per squalifica di Allubbe, espulso 6 giorni fa a Bagheria, fuori anche Episcopo per aver raggiunto la quinta ammonizione. Dall'altra parte assenza in casa Don Carlo, spiccano quelle di 2 giocatori entrambi legati in qualche modo alla Parmaval e alle sue componenti, perché fuori Sanz, che l'anno scorso proprio in maglia Parmaval ha giocato un grande campionato al debutto in Sicilia, fuori anche un'assenza di lungo periodo quella di Claudio Lavardera, che tra altre cose prende posto non troppo lontano dalla postazione da cui stiamo raccontando la partita. Per il resto solito mix con una grande preponderanza di giovani, una delle rose più giovani dell'intera categoria, quella guidata da Tommaso Napoli. Tanto Ruffino manda la palla direttamente fuori, allora sarà fallo laterale per Matteo Ciro Gonzales, che in controrappa, alla fine la palla cade dalle parti di Russo. Ancora Gonzales propone il cross allontanato da Vitale. Tamayo scarica indietro, Tarantino, palleggio e rinvio. Tarantino a segno, tra l'altro nell'ultima partita giocata, intanto fuori gioco, l'ultima partita giocata in casa dalla Parmonval, un netto 4-0, che ha visto tra l'altro a segno proprio il portiere su calcio di rigore alla Cilavert, per così dire. Sempre più inusuali queste cose, però giusto premio per un veterano della Parmonval e del calcio palermitano e siciliano. A proposito dei portieri, ce n'è uno con 20 anni di meno, anzi 21, che rinvia dall'altra parte. Andrea Di Salvo, cercato Acquaviva, colpo di testa di Russo, poi l'anticipo di Vitale, quello aereo di Birardi. E poi la palla calciata più lontano possibile. Tanto oggi assenza importante in casa Don Carlo è anche quella di Alberto Costantino, tant'è che la fascia da capitano l'ha presa il suo omologo, ovvero il centrale dei 3 in difesa. Zerbo, la palla giocata poi in avanti da Bonello verso Messina, con il cross non arriva nessuno, stacca Acquaviva che poi allontana il pallone. C'è un giocatore della Don Carlo Misilmeri a terra, si tratta di Mineo, e deve entrare lo staff. Si tratta di Ruffino.
Tra l'altro Ruffino aveva lamentato un colpo ricevuto a palla lontana prima di andare a terra, colpo alla nuca. Per l'esterno sinistro che si rialza. Per riprendere il gioco, Ruffino a terra, o meglio, Ruffino a bordo campo. Palla che dovrebbe essere rimessa in gioco dalla Parmonval, che restituisce alla Don Carlo. Rientra il numero 3 oggi in maglia blu, mentre qui c'è questa palla in verticale per Di Fatta che in posizione regolare in area. Di Fatta incrocia, vantaggio Don Carlo col diagonale vincente di Salvo Di Fatta che al settimo la sblocca. È già 1-0 per il Misilmeri. Esulta Di Fatta davanti allo spicchio riservato alla tifoseria ospite. Tra l'altro Parmonval che non ha neanche protestato per un eventuale fuorigioco, diversamente da quanto accade a livello dirigenziale. Dunque riprende il gioco dopo il gol, anche se c'è una falsa partenza, allora si deve rifare. Adesso sì che riprende il gioco con Don Carlo che ha sbloccato circa un minuto fa il risultato con Di Fatta. Qui Gonzales col cross, subito Parmonval che si getta in avanti. L'anticipo di Cusumano ai danni dei Contessi. Allora primo calciango della partita sarà per la Parmonval. Tanto il direttore di gara che va a chiedere spiegazioni a Prestigiacomo, il massaggiatore della Don Carlo, evidentemente per il transito molto vicino alla linea di fondo. Tutto chiarito, adesso si può riprendere col calcio d'angolo, verrà battuto da Totò Rappa, dal capitano della Parmonval. Un paio di mischie all'interno dell'area di rigore, Rappa sul primo palo, Di Salvo l'aspetta quasi sulla linea di porta, viene circondato, quasi alla fine riesce a giocarla per Ruffino. Di Fatta anticipato da Follari, fallo laterale Don Carlo proprio con Ruffino. Palla lunga, ancora a cercare l'autore del gol, colpo di testa di Follari, altra rimessa concessa dalla Parmonval agli ospiti. Sempre Ruffino, probabilmente andrà ancora da Di Fatta, si muove anche Mineo. La palla invece va verso l'aria, Garriga scavalcato, poi palla messa fuori, prova a correre l'argentino anticipato da Rappa. Giocata di classe del numero 10, poi Acquaviva cerca il dribbling, viene fermato, alla fine Rappa, altra finta di corpo per avere un passaggio pulito, quello che finisce tra i piedi di Gonzales, sventagliata tesa ma corta in realtà del numero 21, pallone messo via da Caramanno, fallo laterale per la Parmonval davanti alla sua panchina. A breve scatterà anche la seconda delle 3 dirette previste quest'oggi sul canale YouTube Sportisiri TV, ovvero sia ultimo match del girone di andata del 2025 anche per la Serie B girone H di futsal, con il Mistral Palermo che va a caccia dei 3 punti contro l'Arcobaleno Ispica. Qui intanto attenzione alla palla che balla all'interno dell'area di rigore, prova ad arrivare Contessi pressato da Cusumano che lo induce all'errore, allora sarà rinviato al fondo per Di Salvo. Dicevo del terzo e ultimo impegno live sul nostro canale YouTube, quello che vedrà la sfida tra Isola Calcio a 5
e Palermo Futsal Club, anche in questo caso ultimo turno di andata, stavolta parliamo di Serie C1 tra l'Isola Calcio a 5 e il Palermo Futsal Club. E poi domani il resto del programma, come avete avuto anche modo di scoprire qualora l'abbiate fatto, e se non l'avete fatto fatelo sui nostri profili social Facebook e Instagram. Intanto spinta evidente da parte di Fatta ai danni di Follari. E Tarantino che serve proprio il numero 4 Tamaio. Birardi, dialogo tra due ragazzi passati con militanze decisamente diverse in termini di durata dalle parti dell'Athletic Club Palermo. Birardi titolare nelle 2 scorse stagioni in eccellenza, Tamaio comunque in orbita del club del presidente Conte. Follari, qui Mineo prova a rubare palla, non ci riesce contro Gonzales. Tamaio, poi il palleggio per vie centrali con lo scarico indietro da parte di Russo direttamente a Tarantino. Cercato Zerbo, colpo di testa di Vitale che svetta, poi Bonello prova a lottare, in qualche modo scarica su Birardi che non riesce a far meglio che metterla in fallo laterale. E Don Carlo con la sua vivacità, che ormai è una costante di questa stagione, sta ostruendo la linea di passaggio della Parmoval. Rimessa lunga, Garriga cerca la sponda, non trova Di Fatta, e allora Tarantino la mette subito per Follari. Russo sbaglia, Mineo prova a recuperare, poi lotta anche con Rappa che recupera. Rappa su Birardi, la palla giocata in avanti su Contessi, allontanata da Vitale. Garriga se la sistema, poi prova a toccare, si dà quasi un 1-2 involontario con Bonello. Ruffino, colpo di testa di Tamaio, Rappa apparecchia per Russo che viene fermato, poi forse fallo su Mineo, si continua a giocare. Rappa, Gonzales, ancora Rappa, apre a sinistra dove prova a salire Contessi che anticipa Cusumano. L'arbitro fischia, calcio di punizione per la Parmonval, è andato giù il numero 3 in maglia bianca, ossia Corrado Francesc Contessi. C'è la punizione sulla palla Russo, ma soprattutto Rappa. 2 in barriera, protezione del primo palo per Di Salvo. Fischia l'arbitro. Parte Rappa con la palla che rimane lì dopo l'intervento di Di Salvo. Poi è andato a terra anche Tamaio. Tutto ok per l'arbitro, ma occasione per la Parmonval. Rimessa per Ruffino. Colpo di testa di Follari, poi la palla scavalca tutti, arriva a Messina che prova ad autolanciarsi su di lui, Ruffino che fa scudo, prova a proteggere l'uscita del pallone che però è rimasto in campo perché ha colpito la bandierina, e allora occhio alla palla dentro per Zerbo, controllo, rovesciata, blocca Di Salvo. Chiede scusa ai compagni, Gaetano Zerbo, se n'è sentita, l'ha provata, forse tocco con una mano, Garriga riconquista e calcia, tentativo
dell'Eitario da parte del numero 11, bomber della Don Carlo Misilmeri. Tarantino gioca, ma va ripetuto perché il pallone non era ancora uscito. Si può giocare. Tamaio, Follari, linea su un russo che può avanzare, passa dal centro, Rappa di prima a cercare Zerbo, interviene Caramanno, poi Di Fatta è in fuorigioco. Allora la punizione è già battuta. Bonello, Birardi torna dal suo numero 8, pressato e riesce a girarla bene su Russo. Ancora Bonello, avanza, prende il centro, poi trova sfogo a destra dove c'è Follari. Rappa, cercato e trovato, poi Rappa va giù, l'arbitro fischia, fallo fischiato contro Casucci e punizione Parmonval. Punizione Parmonval quando sta per scadere il minuto 18 del primo tempo. Batte Rappa verso l'area, colpo di testa, poi pallone che rimane in area, c'è il tentativo da parte di Contessi, liscia Mineo, pallone che rimane in area, palleggia Zerbo, anche disturbato da un compagno, alla fine la porta via e la riesce anche a disimpegnare Vitale, guadagna fallo laterale per i padroni di casa con Gonzales. Rappa, verticale intercettato da Mineo, altra rimessa ancora sul 10 che la gioca dentro, colpo di testa di Cusumano, poi Acquaviva scivola, in qualche modo libera la zona pericolosa e sarà ancora rimessa per la Parmonval che adesso si sta riversando in avanti. Mineo può correre, attenzione perché c'è ripartenza del numero 4 da Don Carlo, si stacca Garriga, la palla è per lui, Garriga la fa scivolare, incrocia col sinistro, la palla però non becca lo specchio della porta. Prima chance nitida per Nahuel Garriga. Parmonval che torna ad impostare, 20° in corso al Francolo Monaco, il punteggio lo vedete, 1-0 per la Don Carlo Misilmeri che ha sbloccato al 7° minuto con Di Fatta. Zerbo per a prendersi la palla molto basso rispetto all'area avversaria, poi la sventagliata di Russo la fa scorrere cercando poi di tenerla in campo Contessi che crossa, esce di salvo con grande sicurezza e fa subito correre Acquaviva. Squadre già molto lunghe e non siamo neanche a metà primo tempo. Garriga la fa scorrere, prova ad arrivare Ruffino ma è troppo lontano. Tarantino arriva prima e la gioca subito. Rappa per Birardi, Bonello ancora per l'ex Athletic, Tamaio, tocco per Follari, passaggio rischioso, alla fine Mineo anticipa Rappa, Garriga col tunnel sul Follari, col dribbling sul Russo, poi la palla messa in mezzo, troppo lunga per Di Fatta. Rilancio, palla forse toccata con un braccio da Di Cristina, si gioca. Rappa per Gonzales, poi un velo per Bonello, arriva Russo e arriva Birardi. Contessi, ennesimo 1 contro 1 con Cusumano, decide però di indietreggiare, andare da Birardi,
Il cross di Salvo sulla testa di Zerbo. Ancora a terra Andrea Di Salvo. Si è rialzato il portiere classe 2006. Pallone che arriva dalle parti di Fatta, poi Garriga anticipato da Gonzales, ma arriva come un treno Cusumano che tocca per Garriga. Posizione regolare, Garriga incrocia. La porta questa volta la trova per molto meno, anche se stava arrivando Cusumano sul secondo palo. E ancora chance per Garriga. Qui buono il pressing di squadra. Ancora una volta l'arbitro fa ripetere il rinvio. Tanto mister Vittoretti continua a dimenarsi, a dare indicazioni. Bonello, Gonzales col tacco riesce a girare bene su Messina, corre Gonzales, lo chiama a gran voce, la palla arriva. Gonzales anticipato da Caramanno. Arriva pian pianino la palla dalle parti di Gonzales per battere il fallo laterale. Caramanno non benissimo. Zerbo! La parata di Di Salvo a negare il gol a Gaetano Zerbo. La prima forse vera palla gol costruita dalla Parmonval, proprio sui piedi dell'eterno bomber della squadra palermitana. Ruffino, Mineo palleggia in qualche modo, poi cerca di far scudo russo, la palla arriva ancora a Ruffino. Ruffino poi in qualche modo prova, ma non riesce a servire il suo numero 4. C'è la rimessa per Follari. Colpo di testa di Mineo. Poi arriva Vitale, forse in maniera troppo leggera, infatti la palla non la riesce a gestire bene. Bonello per la corsa di Contessi. 1 contro 1 con Cusumano. Converge Contessi, propone il cross col destro. La palla arriva con Di Cristina che anticipa Messina. Gonzales. Rappa. La gira bene dalle parti di Birardi. Verticale a cercare Messina che forse in posizione di fuorigioco, sì. Si alza la bandierina del primo assistente del signor Garrawi, anzi del secondo assistente perché è lato tribuna. C'è Vincenzo D'Alberti di Marsala, il primo assistente Vincenzo Settipani di Trapani. Quindi punizione Don Carlo al 26esimo minuto del primo tempo. Messina, Rappa, verticale su Zerbo. Zerbo portato fuori da Caramanno che poi gli porta via il pallone. Scambio con Mineo e poi appoggio a Vitale. Acquaviva, verticale
Garriga, controllo orientato alla meglio su Birardi, ancora Garriga, apre il compasso e serve Ruffino. Può correre Ruffino perché ha tanti metri. Ruffino, il cross, colpisce di testa Follari, poi altro colpo di testa verso Ruffino. Rappa, palleggia, ma non trova compagni. Ruffino alla battuta del fallo laterale. Colpo di testa di Follari, poi la gioca in qualche modo Casucci. Allora risolve Birardi che sbaglia ancora. Casucci apre, dà di fatta. Palla rimane a lui, poi Cusumano. Di fatta in fuorigioco. Palla giocata in verticale, Rappa col velo, Zerbo anticipa il tentativo di Caramanno e serve in avanti. Tamaio, sventagliata dalle parti di Contesti, posizione regolare. Rappa in avanti su Messina, anche lui in posizione regolare. Rappa, Bonello, Contesti anticipato, ancora Rappa. C'è la palla recuperata da Mineo, poi allora può correre Garriga, si era mosso il filo del fuorigioco di fatta, Garriga va da solo, inseguito da Tamaio, poi riesce a offrire per la corsa di Ruffino che propone il cross, addirittura col tacco Birardi a mettere fuori. Pallone messo in mezzo con le mani da Ruffino, colpo di testa di Tamaio, la controlla Ruffino che non si accontenta della rimessa, vuole giocare in uno contro uno con Gonzales, appoggio per Mineo che prova a passare in mezzo a due, non ci riesce perché chiude bene Russo, poi intervento a cercare di recuperare di fatta, ancora palla Parmonval per il rilancio di Follari, facciamo solo maglie blu e Vitale che alleggerisce a Di Salvo. Vitale fionda approfittando anche del rimbalzo favorevole, cerca Garriga, trova Tamaio che mette in fallo laterale. Acquaviva, appoggio Mineo, lascia scorrere per Ruffino. Vitale, Caramanno, alza la testa e apre a sinistra, Mineo in fuorigioco. Birardi, serve Bonello, Russo, controllo deficitario e palla persa. Può correre Mineo, tocco per la corsa di Leo Acquaviva che sgroppa a destra, propone il cross, Garriga controlla, poi Tamaio riesce ad avere la meglio su di lui. Mineo con lo scarico su Cusumano, Acquaviva prova a far correre ancora Cusumano, la palla è per lui, arriva il 22 che propone subito il cross, colpo di testa da parte di Tamaio e poi palla messa lontano, ma ancora Don Carlo che palleggia. Di Cristina indietro a Di Salvo,
rilancia il portiere a cercare gli esterni, questa volta Cusumano a destra, colpo di testa di Contessi. Bonello cerca Rappa che in qualche modo arriva, poi palleggio elegante per servire Russo. Zerbo ha anticipato a Vitale, fallo laterale. Fallo laterale per la squadra di casa. La rimessa per Birardi. Zerbo cerca di farla correre, c'è un contatto al limite dell'area, si gioca. Contessi cerca la giocata Bonello a sinistra, evita Acquaviva, evita Cusumano. L'ultimo tocco è del numero 8 di casa, che si becca anche il giallo per proteste. Tanto la rabbia di mister Vittorietti perché Bonello era in diffida e dunque si becca un cartellino giallo abbastanza gratuito che tra l'altro gli costerà l'assenza nella prima giornata di ritorno. Ecco anche le proteste di Totò Rappa all'inizio dell'arbitro. Intanto Follari anticipa Garriga e poi protesta per un presunto fallo dell'argentino. Ruffino lungo, Mineo cerca di liberare, poi Garriga con l'apertura su Ruffino sul fondo, mette in mezzo, troppo lungo per tutti. Prova ad arrivare Acquaviva, ma c'è l'anticipo facile di Contessi che mette in fallo laterale. Caramanno, Vitale, sventaglia verso l'area avversaria, ancora Tamaio in anticipo su Garriga, arriva Mineo che svirgola il tiro, la palla torna a lui, appoggio a Ruffino che però non ci prova neanche. Allora rimessa la rimessa con la testa di Bonello, poi Ruffino in avanti, Tamaio di testa. Acquaviva trova sfogo in Vitale, l'avanzata del 6 che guarda anche la porta, la cerca, pallone strozzato e poi Birardi. Acquaviva con l'anticipo, apertura a destra su Vitale, impressione offensiva, cerca di liberarsi in dribbling, chiude tutto però ancora Birardi, poi è sfortunato perché stava rinviando addosso a Vitale, la palla è sbattuta anche sui suoi piedi, la rimessa Don Carlo in zona d'attacco a poco più di 8 minuti dal 45esimo. Rimessa verso Garriga, spalla alla porta con Birardi, l'arbitro fischia contro il numero 11 ospite. La punizione già battuta alla Parmonval. Birardi lancia lungo, Vitale di testa, poi Casucci non bene questa volta, mette il fallo laterale. Zerbo controlla in qualche modo, Vitale la rovescia dall'altra parte, di testa Russo dove c'è Rappa. Follari può avanzare il 4 non senza difficoltà nel controllo, Bonello, Rappa, pallone al limite, Russo ancora, Rappa, calcia, blocca senza grossi problemi di salvo.
però costruzione quantomeno tentata dalla squadra di Vittorietti. Il rilancio un po' sbilenco da parte di Di Salvo. Rappa, Bonello, qui Caramanno, controllo un po' così così, arriva Messina, arriva poi anche Cusumano, fallo. Sarà punizione per la squadra di Tommaso Napoli. Battuta lunga, poi Di Fatta non riesce a tenerla, c'è Russo, riesce in qualche modo ad aggirare la pressione ospita la Parmonval, poi Rappa non riesce a far passare il pallone. Birardi, Contessi, ancora Rappa che gira nuovamente per il suo numero 3, non riesce a controllarla, la mette comunque in fallo laterale Caramanno che non si fida. Follari, Russo, poi lo scarico di Bonello su Tamaio. Follari, Gonzales, ancora Follari, pallone a scavalcare, interviene Di Cristina, poi Gonzales a recuperare, scambio con Zerbo, appoggio indietro a Rappa che vuole catalizzare il pallone, ed è anche giusto che sia così. Bonello alza la testa e calcia, la palla passa in qualche modo, tocco maldestro di Messina che per poco non diventava pericoloso. Tra l'altro è in corso anche un'altra partita della 15ª giornata del Girone di Eccellenza, quella tra Martinica Audace e Bagheria. Battuta di Casucci verso l'area della Parmonval, la fa scorrere Contessi, sarà rinvio. Questa punizione ancora per la Parmonval. Follari, Rappa, Russo subito per Follari, centralmente c'è spazio per Bonello che prova a sterzare. Birardi, arriva Casucci su questo cross dell'ex Athletic. Garriga tiene botta contro Tamaio per riesce a scaricare per Mineo, un 3 contro 3. Mineo si muove davanti a lui Di Fatta che riceve, Di Fatta verso l'area, recuperato da Follari, resiste Di Fatta che prova a calciare Tarantino e poi allontana Tamaio che subisce fallo da Garriga e c'è giallo. Ancora a terra
Riprende il gioco per gli ultimi 2 minuti, poi vedremo se ci sarà anche recupero. Corre, almeno prova a correre Russo che incespica col pallone, poi riesce anche a recuperare. Rappa, Acquaviva, strappa il pallone, lo gioca di fatta, prova a passare, non ce la fa subire di tanti errori da una parte e dall'altra in questa fase. Prova a mettere ordine e Rappa, tocco per Zerbo che non riesce a liberarsi. Ancora Caramanno che esce palla al piede, il contrasto con Gonzales, alla fine palla che arriva a Ruffino. Garriga prova a liberarsi dal controllo, a seguire su Follari, ancora Garriga, tocca per ultimo. Bonello, Russo, va da Pirardi, Contessi, molto alto in questa azione. Russo, cerca Rappa, lo trova. Russo, Zerbo, ancora Zerbo, cerca di liberarsi, interviene Di Cristina. Rappa, verticalizzazione sulla quale c'è il colpo di testa di Vitale, ma ancora Parmonval con Contessi, se la porta sul destro, sponda di Zerbo che non trova però compagni. Garriga contro Follari, tocco di Garriga, poi non arriva nessuno, subentra in maniera regolare Follari su Cusumano, scade il 45esimo. Russo, Tamaio per Follari, poi Birardi, di fatta anticipo falloso ai danni di Birardi. La punizione di Rappa che indirizza verso l'area, colpo di testa da parte di Bonello, blocca Di Salvo. E su questa giocata si chiude il primo tempo, avanti la Don Carlo Misilmeri dopo i primi 46 minuti di gioco sta decidendo la zampata di Fatta al settimo della prima frazione. Partita comunque tutto sommato equilibrata, vedremo se cambierà qualcosa e cosa cambierà nel corso della ripresa. Intanto andiamo anche noi all'intervallo, poi riprenderemo il collegamento dal Francolo Monaco.
Sta per riprendere il gioco qui dal Franco Monaco di Palermo, secondo tempo di Parma Valle Don Carlo Misilmeri. Non si sono placate le polemiche nel corso dell'intervallo a proposito dell'episodio, il gol di Fatta con le proteste per il fuorigioco, anche per almeno il fuorigioco che noi dalla nostra inquadratura non siamo riusciti a carpire, visto che comunque la palla è partita praticamente dalla tre quarti difensiva della Don Carlo ed è arrivata da tutt'altra parte senza nessuna deviazione. Non ci sono cambi rispetto a come è terminato il primo tempo. Qualche protesta un po' più timida anche per l'ammonizione a Bonello per proteste. Bonello che era diffidato, dunque salterà la prima del 2026 della Parmonval. Parmonval che è nella prima giornata di ritorno del 2026 sarà impegnata sul campo del San Giorgio Piana, mentre di sabato pomeriggio, il 3 gennaio, si gioca Partinico Dacia Don Carlo Misilmeri, mentre inizia il secondo tempo. Rappa va a lungo, colpo di testa di Ruffino, poi Acquaviva, verticale, ancora Tamaio ad anticipare, alza la testa e poi serve Gonzales. Formazioni con la Parmonval che conferma il suo 3-5-2 con in porta, intanto Rappa prova ad inserirsi, cioè in porta c'è Tarantino, la difensiva con Follari, Tamaio e Birardi, in mezzo al campo la diga composta da Russo, Rappa e Bonello, sulla fascia destra Gonzales, sulla fascia sinistra Contessi, in attacco Zerbo a sostegno di Messina, dall'altra parte anche in questo caso 3-5-2 per la Don Carlo Misilmeri che schiera Di Salvo in porta, in difesa da destra a sinistra Vitale, Caramanno e Di Cristina, sulla fascia destra c'è Cusumano, sulla fascia sinistra c'è Ruffino, in mezzo al campo Mineo con Casucci e Acquaviva, in attacco Di Fatta con Garriga. Ricordo gol al settimo del primo tempo proprio da parte di Fatta, con la verticalizzazione di Vitale e i dubbi sulla posizione del numero 10 ospite. Mentre si ripartirà dal fondo per un invio a disposizione della Parmonval che porta con sé in panchina in rigoroso ordine numerico Minini, Tartamella, Sorrentino, Buscetta e Cannizzaro. D'altra parte panchina leggermente più folta per la Don Carlo Misilmeri che porta con sé un ex di turno, ovvero sia il secondo portiere Chimento, arrivato dal Montelepre, poi Canitano, Di Caccamo, Pepe, Barbera, Motisi, De Simone, Lo Giudice e D'Aquila. Rappa, tanto a gestire il pallone, il controllo a seguire, poi la palla messa in mezzo con Caramanno che interviene in maniera provvidenziale, poi non riesce il controllo a Russo, all'attenzione alla ripartenza, un 3 contro 3 per la Don Carlo con Mineo che arma subito la corsa di Fatta, si ripropone Mineo, Di Fatta prova a passare da solo, poi la palla in qualche modo torna a Mineo, al limite sempre Di Fatta, prova a dribblare, nel frattempo però è tornata bene la Parmonval che riconquista. Tarantino con rinvio dalle parti di Acquaviva. Vitale vuole gestire con calma la Don Carlo, anche se ancora c'è tanto da giocare. Qui rischia Di Salvo sulla pressione, Vitale la tiene in campo ma di fatto è un assist. Zerbo calcia, blocca Di Salvo. Qui intanto l'arbitro fischia
perché con un ritardo enorme è stata segnalata la rimessa sul tentativo di prima da parte di Vitale di tenere il pallone in campo. Nel frattempo l'azione si è giocata e per poco non riusciva anche a segnare la Parmonval. Qui ancora una volta comunicazione un po' tardiva. La rimessa verso l'area, Vitale tocca, poi riesce a recuperare Bonello, addosso a Vitale, angolo Parmonval che è rientrata decisamente meglio dagli spogliatoi. Battuta dalla bandierina con Russo che mette in mezzo, la palla rimane lì, calciata, poi Zerbo, la porta è vuota! Gaetano Zerbo non molla mai, non si ferma mai, il bomber dannata, il bomber d'altri tempi della Parmonval che si ritrova la palla sui piedi e trova l'1-1. Immortale Gaetano Zerbo, 50° minuto, la pareggia la Parmonval, possiamo dire anche con merito per quello che si è visto in questi primi 50 minuti, approccio soft a dir poco. Tanto ammonito Zerbo per essersi arrampicato sulla recinzione. È terzo ammonito della partita dopo Bonello e Garriga, ma conta poco al momento perché è arrivato questo gol importantissimo nell'economia della partita della Parmonval. Il pallone allontanato dalla difesa della Parmonval con Tamaio che mette direttamente in fallo laterale. E adesso ci si attende una reazione da parte della Don Carlo, perché comunque c'è stata un'involuzione sul piano soprattutto del pressing. E qui Garriga conquista calcio d'angolo e si aspetta tanto soprattutto da lui. Che non è stato così trascinante, ci ha provato in un paio di circostanze ma non ha trovato la porta. Il tutto nel complesso di una gara comunque non troppo pressante da parte sua. Intanto occhio all'angolo, se dovrebbe occupare Casucci, traffico in aria, vuole vederci chiaro il direttore di gara che chiama a sé Birardi e Garriga, invitandoli a fare i bravi. La battuta direttamente verso la porta, Tarantino smanaccia poi Mineo a duellare con Follari, alla meglio il 4 in maglia bianca che poi subisce il fallo da Caramanno. Il direttore di gara catechizza il capitano della Don Carlo Misilmeri, oggi fascia presa per via dell'assenza di Alberto Costantino. Punizione per Tarantino che gioca dalle parti di Bonello, scambio con Russo, ancora Bonello, Tamaio, palla per Birardi che può avanzare, cross ribattuto da Acquaviva, rimessa per il numero 5, per in carica del girone di eccellenza con la maglia dell'Athletic Club Palermo. Acquaviva, Tamaio in qualche modo arriva e poi di testa anche Vitale, poi Bonello con la spalla su Zerbo, la giocata che non riesce, poi Bonello
si lotta lì vicino alla bandierina, Messina la tiene in campo, Cusumano calcia addosso a Contessi, Contessi però a passare, fermato in angolo da Acquaviva. Corner, il secondo di questa ripresa, il quarto in totale per la squadra di Vittorietti. Se ne va ad occupare sempre Russo. Pallone verso l'aria, l'arbitro fischia, contatto ai danni di Casucci. Punizione battuta da Di Salvo. Acquaviva prolunga, Cusumano. Garriga cerca la sponda per Di Fatto, è un buon pallone, Follari con l'anticipo, poi Birardi, ancora Follari, fine Contessi subentra, Birardi, Contessi, ha il problema di girarsi, alla fine spazza via, di testa Casucci, poi Mineo resiste alla carica, Vitale, scucchiaia su Cusumano, posizione regolare, Cusumano sul fondo, prova a mettere in mezzo Di Fatta, colpisce di testa, poi prova ad arrivare in anticipo. Direttore di gara che ha guardato l'assistente, poi ha deciso di non decidere, allora si riparte dal fondo. Rappa cerca di far correre Zerbo, un asse tra vecchi leoni con Zerbo che ha la meglio su Vitale, chiede una spinta che non arriva. Zerbo in area, la sterzata, Zerbo chiuso e poi l'uscita. In via Di Salvo, alto e lungo verso Garriga, stacca Tamaio, sta facendo una grande partita. Bonello, Russo, Acquaviva intercetta. Di Fatta, Mineo, Di Fatta cerca compagni, c'è sfogo a sinistra per servire Ruffino, va sul fondo Ruffino, propone il cross, la palla attraversa tutta l'area, prova ad arrivare Cusumano, subentra anche Vitale, poi non si capiscono i due, allora allontana la Parmonval. Zerbo salta, Acquaviva che spende il fallo, punizione, è giallo per l'ex del San Giorgio Piana. Sarà Tarantino a battere la punizione. Lunga a cercare Bonello, colpo di testa di Vitale, fallo di Vitale. Quindi ho richiamata l'attenzione del direttore di gara perché c'è il primo cambio della partita. Ingresso in campo di Lautaro Canitano, maglia numero 9, al posto di Acquaviva. Punizione dunque Parmonval.
con Russo che mette dentro di testa Garriga. Contessi la rigira verso Zerbo che in posizione regolarissima. Zerbo al limite, fermato Di Fatta, prova ad anticipare Folleri a correre, corre Di Fatta con Folleri che è andata a vuoto e scivolata. Di Fatta costretto a attaccare da fermo su Luis e Contessi che prova a fermarlo, arriva poi Gonzales a chiudere tutto. Messina prestato da Di Cristina, prova a farla passare ancora, Parma ballecchiata meglio. Contessi, dribbling di troppo, poi pallone allontanato, fallo di Contessi, punizione. Lautaro Canitano arrivato dal Massafra, punta classe 1996. enne, un giocatore verrebbe da dire di categoria, anche se ha la seconda esperienza nel calcio italiano proprio dopo quella di Massafra. Occhio alla punizione che arriva nell'area della Parmonval e c'è la traversa colpita da Cusumano. E dunque ad un passo dal secondo vantaggio di giornata la Don Carlo Misilmeri. Adesso cambio Parmonval con l'ingresso in campo con la maglia numero 16 di Edoardo Buscetta. Esce Contessi, quindi presumibilmente si allargherà Birardi. E Buscetta va a fare il braccetto. Particolare, ma già saprete la storia di Edoardo Buscetta. Baby attore con la passione per il calcio, tra l'altro è stato uno dei precursori di quella che è la moda dilagante della Kings League, in quanto ha vinto quella che è stata di fatto l'ultima edizione della Goth League. Tanta attenzione alla corsa di Messina, poi magari ne parliamo. Messina contro Vitale che lo attende lì in surplus, cross, doppia deviazione, fallo laterale, dicevo, con la giocata tentata a Bonello in mezzo a due. Bonello scarica indietro, Russo, palla in spiaggia. Dicevo di Buscetta, che proprio nell'ultima edizione della Goth League, protagonista tra l'altro insieme ad un altro palermitano, ovvero Simone Lofaso, con la maglia dei Redlock, che conquistò il titolo. Vitale, lungo, colpo di testa di Buscetta, poi Russo dalle parti di Bonello, corre Bonello, alla sinistra corre Birardi, lo vede, lo serve, Birardi col cross fiondato, colpo di testa, poi la palla diventa buona per la conclusione di Gonzales che sibila alla destra di Di Salvo. Ai punti adesso, al netto comunque dalla traversa colpita da Cusumano poc'anzi, Parmonval che meriterebbe forse anche di passare in vantaggio. Poca produzione offensiva da parte della Don Carlo Misilmeri, che si sta anche facendo soverchiare sul piano del ritmo, che finora è stata una delle cifre della squadra di Napoli. Chiaro che le assenze pesano, giocatori come Sanz, come Costantino, giocatori di vitale importanza. Tanto Buscetta, lungo, troppo lungo anche per Messina. La palla è stata tenuta in campo dalla Don Carlo, quindi la può rinviare con le mani Di Salvo. Va lungo ancora, cercato Canitano, poi di testa Cusumano alla ricerca di Garriga. Anticipa un'uscita di Tarantino che va ancora lungo verso Rappa. Rappa tenta l'aggancio, il campo però finisce, allora sarà fallo laterale.
Mineo affrontato regolarmente da Birardi, poi punito il fatto che Mineo avesse trattenuto il pallone tra i piedi nel tentativo di giocare la palla. Allora punizione per la Parmoval con Rappa che cerca la corsa di Bonello. Vitale col tagliafuori, Bonello però riesce a gestirla, ancora Bonello con energia su Vitale, calcia Bonello, respinge Di Salvo e poi allontana Caramanno. Occhio però alla corsa di Cusumano dall'altra parte, diventa un 3 contro 3 all'improvviso per la Don Carlo. Canitano, prima palla in Sicilia per lui. Canitano prova a convergere, viene fermato, allora ricicla l'azione col tocco che però risulta corto. Follari con la scivolata su Ruffino. Messina recupera di Cristina. Poi Masucci, anzi Casucci, fallo ai suoi danni da parte di Messina che sta lottando tantissimo, spalle alla porta. Punizione proprio per il numero 7. La battuta verso l'area, serie di rimpalli, tocco probabilmente con la mano di Canitano. Punizione Parmoval, Tarantino però la deve ribattere, battuto almeno 5 metri indietro. Poi protesta, ma a mio parere giusto far ripetere. Tanto tramonta il sole su Partanna Mondello, quindi si presume un finale al lume di candelo, per meglio dire al lume di riflettori. Garriga sbilanciato da Tamaio che continua ad annullare una delle punte più forti del campionato. Rappa verticale per Zerbo e per Messina, arriva quest'ultimo, il cross di Messina, Di Salvo con l'uscita e rilancia subito verso le sue due punte, ma c'è Follari di testa. Di fatta in anticipo Canitano ancora sul 10. Di fatta sventaglia verso l'area, non arriva nessuno, allora la palla esce. E allora adesso sì, il cambio per la Parmoval, il secondo di Vittorietti con Ribaudo al posto di Zerbo che voleva continuare a giocare, vuole freschezza, vuole dinamismo, anche perché la fase della partita è propizia per cercare di rinfrescare un po' le forze, soprattutto nel reparto offensivo. Tamaio più lungo che può, colpo di testa all'indirizzo di Messina, Caramanno, poi Ruffino in fallo laterale. Ha girato la metà del secondo tempo. Con Ribaudo che gioca ancora da Gonzales. Gonzales va sul fondo, propone il cross, colpo di testa, poi arrivano in due, c'è Follari che arriva e calcia fuori. Tanto non smette di incitare i compagni Totò Rappa, capitano non solo di titolo di questo gruppo. Vitale, la palla poi rimane lì,
Rappa, colpo di testa di Cusumano, si accontenta della rimessa Birardi, anche perché il fiato inizia a essere corto anche per lui. Mineo, poi Caramanno lungo su Di Fatta che la lascia rimbalzare. C'è Tamaio, Canitano lotta ma alla fine perde il duello e allora Russo. Rappa, ultimi 20 minuti in arrivo di questa partita. Di Salvo fa su il pallone, lancio lungo di Vitale, di testa Buscetta in fallo laterale. Qui Bonello paga il conto di 70 minuti giocati a tutta, inizia ad avere anche dei crampi. Con le mani Vitale, la palla in aria, Garriga fermato da Russo, poi Di Fatta, al limite Di Fatta, sinistro, fuori. Colpo di testa di Ruffino, Di Fatta, poi corre ancora Di Fatta, cerca di passare in mezzo, lo ferma Russo. Qui la palla recuperata, Ribaudo, poi col tacco Messina verso Rappa, legge bene la situazione, Caramanno interviene. Di Salvo, Vitale, la sterzata qui pericolosa su Messina, allora torna dal suo portiere. Qui Lauri, Canitano al contrasto con Buscetta, alla fine alla meglio la Parmoval. Bonello riesce a passare, Birardi, Russo cerca Bonello, interviene Cusumano, la rimessa per Buscetta, colpo di testa di Bonello, poi Ribaudo in avanti, stava correndo Messina in porta, l'arbitro ha preferito fermare il gioco e ammonire Caramanno. La punizione con Russo che la mette dentro, colpo di testa di Bonello, attenzione sul secondo palo, Birardi ripropone, Tamaio liscia e poi Di Salvo salva su Bonello, ma che occasione! Attenzione alla corsa dall'altra parte di Caramanno che prova a ribaltare il fronte da difensivo a offensivo, chiude tutto Gonzales. Ancora ad un passo dal gol del vantaggio la Parmoval. Rimessa verso l'area, la spizzata, attenzione Garriga, fuori gioco.
Rimessa direttamente di Tarantino, di testa Vitale, poi di Cristina, calcia più lontano che può. Colpo di testa di Birardi. Vitale. Lancia Vitale, diventa un cambio di gioco dalle parti di Fatta. Anticipa tutto Gonzalez che calcia via e scatta Ribau dalle spalle ai difensori avversari. Capisce tutto di Cristina e viene anche trattenuto. Punizione. Si è rialzato Messina che era rimasto a terra. La punizione battuta da Caramanno. Cusumano prova a rilanciare in avanti dove c'è Garriga che la fa rimbalzare. Cusumano anticipato da Tamaio. Le sta prendendo tutte fin qui. Vitale prova a scappare, fermato da Birardi. Sarà rimessa per la Don Carlo Misilmeri in zona d'attacco con Vitale. Garriga scavalcato. Palla direttamente a Ciccio Tarantino. Rilancio dalle parti di Cristina che anticipa il riboto che rimane a terra. Poi lancia Russo. In preda ai crampi anche lui, Rappa. Non riesce a controllare. E a terra uno dei nuovi entrati, ovvero sia Ribaudo. Che sono intervento della panchina della Parmonval. Si rialza Salvatore Ribaudo. Ultimi 13 più recupero, mentre intanto riceve le cure Ribaudo, momentaneamente in 10 la Parmonval. Colpo di testa di Follari, poi Rappa. Non riesce a giocarla per Messina, allontana di Cristina, attenzione con il fuorigioco del nuovo entrato Canitano. Tarantino che batte la punizione. Lo scontro Vitale, giallo. Ammonito anche Vitale, quindi 2/3 della difesa della Don Carlo Misilmeri nel taccuino del direttore di gara. Prima è stato ammonito anche Caramanno. E occhio a questa punizione. Russo sul secondo palo prova a staccare Gonzalez, c'è stato il tocco di Ruffino, sarà rimessa per la Parmonval che resta lì, resta in avanti.
Bonello anticipato da Ruffino, Follari la lascia uscire, era pronto il cambio per la Parmoval, non è stato eseguito, e allora Tamaio, Buscetta, palla per Birardi che mette in difficoltà Tarantino, quale lancia subito, ancora Birardi, Bonello, Rappa, Ribaudo che nel frattempo era entrato in campo, palla per la corsa di Birardi, si propone Messina, Birardi non controlla bene, poi col tacco sbaglia tutto, e allora Cusumano per Mineo, Cusumano, Vitale, Caramanno, apre tutto dalle parti di Ruffino, lungolinea per Di Fatta, poi Russo ferma tutto, sarà fallo laterale ed eccolo il cambio per la Parma, a 10 dalla fine. Ingresso in campo di Rosario Tartamella, classe 2008, esce Messina e Gonzales passa in attacco. C'è una rimessa per Ranieri Ruffino, poco meno di 10 allo scadere del 90esimo. In qualche modo Follari, poi Tamaio per evitare il calcio d'angolo non ci riesce, anzi sì, era comunque rinvio dal fondo, quindi forse non l'ha proprio toccata Follari. Anche in questo caso ottima lettura da parte delle classe 2007 Tamaio. Rilancio di Russo alla ricerca dei compagni in avanti, con eleganza Caramanno chiude tutto, poi lancio di Mancina, cercare Canitano, interviene Follari, poi colpo di testa di Di Fatta, sempre per il 9, Canitano, colpo di testa, ultimo tocco è il suo. Allora rimessa proprio per Follari, Di Fatta, sempre fallo laterale Parma, qualche metro più avanti, Rappa Bonello, la fa rimbalzare Di Cristina anche perché è uscito il pallone. Bonello, Mineo, qui Ribaudo per la corsa da parte di Birardi, Birardi da fermo, deve giocarla, Bonello, il cross, pallone colpito da Ruffino in qualche modo, poi attenzione perché rimane lì il pallone, Ribaudo, vantaggio Parmonval con il nuovo entrato, ma fuori gioco, era avvisato dal direttore di gara, allora non vale il gol di Ribaudo. Fuori gioco di Ribaudo e anche questa farà discutere. E allora si riprende con questa punizione, ma anche con tante discussioni per questo gol annullato alla Parmonval. Di Fatta, pressato in maniera regolare a Ribaudo e guadagna fallo laterale, allora insiste la squadra di Vittorietti. Caramanno,
Ruffino in avanti, ma la palla esce. Rimessa per la squadra di Vittorietti. Colpo di testa di Ruffino, poi il controllo di Bonello che resiste alla carica di Mineo. Trattenute reciproche. Poi Rappa. Contrastato fallosamente da Casucci. Calcio di punizione per la Parma perché non si è concretizzato il vantaggio. Punizione. La punizione direttamente verso l'area, colpo di testa a mettere fuori. Rappa, Russo con l'idea di calciare, non trova la porta, si rammarica. Quindi rinvio di Salvo. Intervento maldestro di Bonello, poi Mineo in avanti, intercetta tutto Tartamella, atterra ancora in preda ai crampi Bonello, stacca di fatta con Tartamella, poi palla che rimbalza addosso al numero 10 ospite. Casucci, lob a cercare la corsa di Ruffino. Ruffino duello con Tartamella, vinto da quest'ultimo, poi fallo di Ruffino. Invia Tarantino, stacca Caramanno sulla testa di Ribaudo, poi Casucci verticale a cercare Canitano, c'è ancora Tarantino lì a presidiare il limite dell'area della Parmonval e subito a lanciare lungo. Birardi allontana Cusumano, poi Casucci per Cusumano che può correre e prendere campo. Cross, Canitano, controllo, ingresso in area, Canitano è defilato, cerca il colpo di tacco, chiude tutto Buscetta. Poi Bonello con le ultime energie rimaste. Rappa, Ribaudo Rappa. Avanzare il 10, sempre con la solita gestione perfetta delle energie. Gonzales, poi Ribaudo, apre per la corsa di Tartamella che si propone in avanti. Controllo contro Ruffino, cerca di puntarlo e passarlo, chiude però Ruffino. Poi di Cristina non benissimo, allora Ribaudo, serie di rimpalli, Tartamella va giù in area, non c'è nulla, si rimane lì. Esce poi Caramanno che prova a far correre di fatta l'avanzata, non riesce neanche a trattenerlo Russo. E allora occhio al 3 contro 3 che diventa un 4 contro 4 perché arriva anche Cusumano, la palla è per lui. Cusumano raggiunge il pallone, davanti a sé Buscetta, passa dal centro, Garriga, palla sul sinistro, ancora Garriga, alza la testa, cerca la porta, non la trova, tiraccio di Garriga. Tiraccio che, se mi è consentito dire, è la fotografia della partita di Garriga. Occhio alla palla in verticale, letta bene da Vitale, allora avanza Cusumano, lancio a cercare Garriga, colpo di testa del solito Tamaio. Ruffino in avanti, altro colpo di testa, stavolta di Tartamella, dove c'è Rappa?
Rappa per la corsa di Gonzalez che prova a prendere d'infilata gli avversari. Caramanno però lo porta fuori. E poi alla fine gli tocca il pallone e glielo porta via. Ottima giocata difensiva qui di Caramanno. Ruffino corre, lancio lungo. Garriga, Canitano, il controllo, vede arrivare i compagni. Cemmi, ma c'è soprattutto Cusumano. Palla per quest'ultimo. Corre Cusumano, rimontato da Birardi, sbaglia il passaggio. Poi può tornare sulla palla, anche perché Bonello è stremato. Cusumano, di fatto al limite. Garriga, anzi Canitano, palleggio, poi sbaglia il tocco. Palla ancora per la Don Carlo, soffre adesso la Parmonval. Cusumano si defila per il cross, secondo palo, Ruffino mette in mezzo Canitano! Proprio l'ultimo arrivato, Lautaro Canitano, sull'assist di Ruffino, il gol del 2-1. Festeggia la Don Carlo, corre davanti ai tifosi, anche Ruffino che con l'assist, con la sponda vincente, ha servito Canitano. Gol alla prima e 2-1 Don Carlo al 90°. Lo stavo proprio per dire, lo stavo proprio dicendo. Sta soffrendo in questa fase della partita la Parmonval perché non riusciva ad uscire. E allora eccola, la zampata, il morso della squadra col killer instinct che ha sonnecchiato per tutto il secondo tempo. E poi nel momento più importante ha trovato il guizzo che per il momento vale una vittoria che sarebbe pesantissima, forse non del tutto meritata, ma importa e conta il giusto in circostanze di questo genere. Intanto Rappa protesta. Rappa che dopo 91 minuti a mantenere il self control alla lunga perde anche lui le staffe. Tale va a lungo, buscetta di testa, poi Rappa, altro colpo di testa, si lotta lì in mezzo, arriva Garriga, Canitano, colpo di testa, poi la difende, la mette giù, viene triplicato e fermato. Follari, dove ci sono solo maglie blu, in particolare quella di Ruffino. Di fatta fa salire il suo compagno, la palla è proprio per Ruffino, poi tartamella anche con un rimpallo favorevole. Ribaudo, sterzata, poi di fatta calcia addosso al numero 20 di casa. È rimessa Don Carlo che respira. 2:20 dopo il 90° qui allo Monaco. Battuta lunga di Ruffino, cerca Garriga, sempre contro Tamaio che ha ancora una volta la meglio. Partita gigantesca di Aristide Tamaio, che poi si becca, attenzione, la sbracciata. E qui Rappa corre perché voleva il secondo giallo e quindi il rosso. Qui se la va a prendere Rappa, va a farsi giustizia da solo e per tutta risposta il direttore di gara lo ammonisce. Qui proteste che ci potevano stare da parte di Rappa, ha sbagliato il seguito. Qui Rappa ancora con Garriga e con l'arbitro. La battuta di Tarantino della punizione, siamo 3,5 oltre il 90°. Bonello con le ultime energie rimaste ci prova, poi di fatta con la rubata e poi riesce a saltare anche Russo, prova a correre quantomeno anche a congelare il pallone, va a terra di fatta, non c'è nulla, trattenuta di Canitano.
qui due giocatori attorno a Mineo. Punizione. Punizione Parmoval, tutti verso la metà campo avversaria. Tarantino però non va dentro, va da Rappa. Bonello con il cross di testa Caramanno. Prova ad allontanare Mineo, arriva Russo che calcia addosso a Garriga, la palla però si allontana dalla metà campo della Don Carlo. Garriga col recupero palla su Tarantino che commette fallo, cartellino giallo. Tra l'altro Canitano aveva calciato. Le proteste di Caramanno. Perché qui va detto, l'arbitro si è fermato il gioco perché il portiere ha commesso un fallo, ma l'azione poteva proseguire perché la palla ce l'aveva ancora la Don Carlo e Canitano stava calciando. C'è la punizione, 5:20 oltre il 90esimo, il direttore di gara ha il fischietto alla bocca, fischia 3 volte e la Don Carlo Misilmeri espugna il Francolo Monaco di Palermo, batte la Parmoval 2-1, torna a vincere e lo fa con una prestazione di grande sofferenza contro una squadra che ha giocato bene e forse meritava qualcosa in più, sicuramente meritava di non perdere. Intanto un po' di tensione adesso tra le due squadre, sicuramente non belle immagini che vanno a rovinare quella che è stata una partita comunque intensa, ma va detto corretta tra le due formazioni. Chiudiamo direi il collegamento anche perché non c'è molto altro da raccontare. Dunque dal Francolo Monaco di Palermo, Parmoval 1, Don Carlo Misilmeri 2, dalla redazione di Sportisiri buone feste perché ci rivediamo il 3 e il 4 gennaio, quindi entreremo già nel 2026. Alla prossima.